Siamo arrivati alla sesta corsa del convegno, il premio Summer Trade Catering e Banqueting, una dotazione di 6.600 euro per questi cavalli europei di 4 anni che hanno vinto da 5.000 a 15.000 euro in tutta la carriera. Una corsa con l'autostart che sta chiamando i concorrenti, che sono già tutti rivolti verso la macchina, e quindi tra un po' il mezzo meccanico incomincerà a muoversi e porterà i concorrenti, che sono 8 al via, a compiere questi 2 giri di pista per questo premio Summer Trade Catering e Banqueting. Si sono spente le luci, quindi ci deve essere qualche problema. Infatti vediamo, se non sbaglio, Davide Di Stefano che è a piedi in questo momento con il cavallo numero 3 Garin Lubi, e adesso il cavallo si sta muovendo e risale a bordo, quindi probabilmente un piccolo problema, forse anche già risolto. Gli altri cavalli ovviamente sono in attesa di ricevere l'ok nuovo, quindi l'accensione di nuovo delle luci dell'autostart, per riprendere appunto la direzione di corsa e dare il via a questa sesta prova di questa serata qua al Savio. In effetti si riaccendono le luci dell'autostart e quindi andiamo davvero a leggere il campo di questi 8 partecipanti. Il numero 1 è Glitter RL con Antonio Castiello, il numero 2 Ginger Trio Maurizio Cheli, il numero 3 Garin Lubi con Davide Di Stefano che fa scuderia con il numero 8, il 4 Ginzamo Davide Cangiano, il 5 Glamour Trio Giuseppe De Filippis e con il numero 6 Giusvalla con Filippo Monti. La seconda fila è riservata a Gardenia AV con Francesco Tufano e dal numero 8 Gelsi Jump con Carmine Piscoglio, che appunto è in rapporto di scuderia con il numero 3 Garin Lubi. La macchina ha superato il segnale per la definizione dell'allineamento, un cavallo è in rottura e andremo a identificare chi. Comunque c'è lo stacco della macchina. E parte fortissimo Ginger Trio, ma ancora più forte Giusvalla che prova a scendere alla corda, ma ci sono i piedini del numero 2 di Ginger Trio che provano a tenere all'esterno Giusvalla. E entrambi i cavalli però in questo tentativo numero estremo 2, di difendere la prima posizione sbagliano 6, e vengono squalificati. Quindi rimane davanti a tutti Ginzamo e Davide Cangiano che si guarda attorno, 15-2 il primo paletto, quindi i primi 200 metri, e arriva alla destra di Ginzamo Glamour Trio, che però non sembra avere intenzioni bellicose e quindi rimane a destra. Glitter RL in tutto ciò è rimasto in seconda posizione alla corda e precede il numero 7 di Gardenia AV e il numero 8 di Gelsi Jump con Carmine Piscoglio. In 5 sono rimasti, in 8 erano partiti, e andiamo al compimento di quello che è appunto la seconda curva della corsa con 30 di parziale di 400 metri, 16,7 in grande rallentamento, il parziale appunto della curva stessa. Il numero 4 di Ginzamo continua a moderare, continua a guardarsi dietro Davide Cangiano per vedere cosa succede. Arriviamo agli 800 metri, 1, 2 e 4. Al momento si va da 1,18, ma probabilmente adesso assisteremo a un allungo di quelli che stanno davanti, perché Glamour Trio incomincia ad avvicinare la testa sempre del numero 4 Ginzamo, e gli ultimi 200 metri in 15,9, 1,18,3 il tempo di questo primo chilometro, e ora si vede proprio da come si muovono le andature di questi cavalli che si è accelerato. Il numero 4 Ginzamo continua a guardarsi a destra, Glamour Trio non sembra diventare particolarmente pericoloso, 14,5 è il parziale delle scuderie. Ginzamo prova a darsi la gamba, mentre prova comunque a seguirlo anche Glitter RL, ma non sembra particolarmente incisiva la sua azione. Prova a venire a destra anche Gardenia V quando completiamo la curva in 14,7. Ginzamo ha qualcosa di vantaggio, ma prova a recuperare questo piccolo distacco. Il numero 5 di Glamour Trio se la sono giocata fin dall'inizio. Ginzamo e Glamour Trio, e alla fine Ginzamo che vince con Davide Cangiano, 1,16 per vincere questa sesta corsa del convegno, 2, 6 e 1 rotolo completo. Quindi Ginzamo se la porta a casa, Davide Cangiano sia al training che anche come driver di questa sera, e per questa femmina da Lorenz del Ronco, che appunto vince la sesta corsa precedendo il numero 5 di Glamour Trio. E andiamo a vedere gli altri che arrivano nelle posizioni successive: il numero 7 di Gardenia V, il numero 8 di Gelsi Jump e il numero 1 di Glitter RL.